Chissà perché l'una nuova lucente non è Differente da ogni trasformazione che c'è Passi per il buio per trovare la tua natura Vivi intensamente e ne bevi finché dura Come fuoco ardente bruci in ogni tua paura di te Così tu sei la luna che guarda qua giù E ti guardi allo specchio e non ami il riflesso nascosto di quella che non sei Ciao, sono Julico Di me posso dire che il mio vero nome è Julián Corradini Vengo da una famiglia di musicisti Sono laureato sia in lingua che in economia Sono nato a Mar del Plata, in Argentina E cresciuto in Italia, nelle Marche Scrivo, compongo, amo la musica, la chitarra e le percussioni Quello che de-scrivo invece con le mie canzoni È una storia che i figli emigranti di genitori emigranti conoscono bene Ciò che può scaturire dalla profonda dualità Che si crea quando un bambino viene portato via dal suo logo di nascita E impiantato in un altro Provvisoriamente per sempre Cresci, diventi grande, ti fai degli amici E una famiglia, un idioma con il quale ti esprimi Dialoghi, ti arrabbi, ridi, scherzi, sogni Torni più o meno spesso nella tua terra natale Dove hai altri amici, altri parenti Un'altra lingua con la quale comunichi Parli, gioisci, piangi, pensi Durante uno di questi viaggi Ti rendi conto che laggiù, in un certo senso Sei anche un'altra persona Intuisci che ti sei creato due posti Due dimensioni, due mondi E allora torni Prendi dieci tra le tue canzoni nel cassetto Cinque in italiano e cinque in spagnolo E le registri per farne un album Chiamato appunto Doble mondo, doppio mondo Mi definisco un autocantore Perché oltre a cantare Nel disco suono le chitarre E le percussioni di tutti i brani Questi, differenti per genere Ritmo, melodia, argomento Sono dei piccoli assaggi Dell'essere cresciuto nella diversità Nell'andare e nel tornare da un mondo all'altro Dal marciapiede dove giocavo al football Alle campagne marchigiane Dai bisnonni partiti con le navi Ai nipoti tornati con l'aereo Ho appena finito di registrare questo album Dato che è interamente autoprodotto E dato che lo voglio fare al meglio Vorrei che la mia casa discografica fosse la gente Per fare il mixaggio, il mastering, la grafica E per stampare le copie MusicRacer mi dà questa possibilità E la dà anche a te di aiutarmi a finire questo progetto Contribuendo con quello che puoi In cambio riceverai delle belle ricompense Dal download digitale dei brani A un disco autografato a casa tua Da una t-shirt fatta da me a un concerto privato Conto sul tuo appoggio Anche soltanto il condividere questo link Nei tuoi social network Può essere molto utile Un, due, tre, uno, due, tre, uno, due, tre, va Fuera di tu sanderia No se viajar Dai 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 Grazie a tutti